Ti va che si fermiamo a ripigliarci un caffè? Sì. Vai a dove l'assessore. Ciao Rocco, fammolo qui. Stiamo pure andando, vai a dove l'assessore. No, io mi devo tempo. Facciamo un'altra volta, grazie. Te! Tutto bene? Buonasera signora. Buonasera. Allora, che te pigli è? Stefano. Un te, grazie. Vedo che non hai cambiato... Abito bene. Signora, chi mi ha dato la chiave del bagno? A me mi facete un caffè doppio. Stai venendo, eh? Torno subito. E voi? Come lo prendete il tè? Rossana, Rossana. Quanto mi piacevi. Quanta voglia di vivere. Spezzata. Tornassi indietro di trent'anni ti porterei con me. Voi venite da fuori. Lontano dalle faide maledette. La vita non ci dà mai una seconda opportunità. La vita non ci dà mai. Il pe è pronto. Si è pronto. Non ci dà mai. Ma io sei davanti. Non siete ancora. Tu dimmi quando, quando. Non guardarmi adesso, amore, sono stato. Perché penso al futuro. Tu dimmi quando, quando. Siamo angeli che cercano un sorri. Non nascondere il tuo viso Chi guardi? Muoviti da andare a casa, va! Vostra figlia? Sì Grazie Prego Tu dimmi quando, quando Ho bisogno di te Almeno un'ora Per dirti che ti odio ancora Tu dimmi quando, quando Lo sai che non ti amo Sta per nascere un sorriso E io sede Tu siete ancora Tu siete ancora E vivrò Sì, vivrò Sì, vivrò Sì, vivrò E' rossa, aonde senti amico me? Sentivo verso il mare, solo solo. Sì, eri un posto ancora quando non c'è che finirà. Stefano! Stefano! E' riconosciuta? Un'altra delle tue sorpresine, Rossana. E' ancora bella, ma non vive più al paese. No. Come vai? Si è sistemata adesso. Ha venduto tutto. E' che gli dicevo dopo 30 anni?